Sì, siete in diretta. Va bene. Benvenuti alla conferenza stampa della 7ª edizione del Festival Strangius, Testimoni del nostro tempo. Il Festival Letterario Internazionale della Letteratura Autobiografica si terrà quest'anno a Serramanna da martedì 10 settembre a domenica 15 settembre. Lascio immediatamente la parola all'assessore alla cultura Giovanni Maccioni che farà un saluto di introduzione. Va bene, buongiorno a tutti e benvenuti a questa conferenza stampa di presentazione della 7ª edizione del festival. Come si diceva, questo evento si svolgerà a Serramanna dal 10 al 15 settembre nelle suggestive cornici dei Bijans, quindi dei vicinati antichi di Serramanna, all'interno appunto di quelle che sono le case campidanesi. Il festival ha un suo momento anche all'interno della scuola, come di consueto, e si svolgerà a scuola dal 15 al 20 di novembre. Il tema del festival di quest'anno è un tema, se vogliamo, di profonda attualità e riflessione, bradipi, elogio della lentezza e del silenzio. Anche quest'anno, quindi 7ª edizione, il nostro progetto è stato finanziato dalla Regione Sardegna al 100%, ottenendo quello che è il terzo punteggio più alto nell'elenco dei progetti approvato. Questo a testimoniare che la nostra idea di festival risulta vincente per originalità, per la qualità del programma e degli autori presenti. Quindi un grande lavoro di squadra in fase progettuale, ma soprattutto un grande coinvolgimento della comunità nella fase che ci vedrà coinvolti nelle prossime settimane. Come assessore, quindi come referente dell'amministrazione comunale, voglio ringraziare quindi quella che è l'associazione che coordina il festival, che è l'Associazione Internazionale della Terra Cruda, che come ogni anno appunto si presta per coordinare questo festival. Ma io credo che sia molto importante dare risalto a quella che è la figura del nostro direttore artistico Giuseppe Manias, per la sua proposta di programma e soprattutto insomma per la sua presenza e per sopportarci per il settimo anno. Questo a dimostrazione insomma che che il lavoro che viene svolto insieme è sicuramente molto positivo. Io voglio ringraziare anche quelli che sono i proprietari delle case che ospiteranno tutte le iniziative, ma voglio ringraziare anche tutti i volontari delle associazioni locali che sono coinvolti attivamente nel festival, gli artisti e i professionisti delle attività commerciali che ognuno a vario titolo insomma si presta per la migliore riuscita di questo festival. Invito quindi tutti quanti a partecipare al festival dal 10 al 15 settembre e ci auguriamo veramente che ognuno di voi che parteciperà in presenza o attraverso le dirette streaming che verranno fatte per tutte le giornate possano trovare dei momenti di ispirazione e di riflessione, visto il tema del festival di quest'anno. Quindi vi aspettiamo tutti di nuovo dal 10 al 15 settembre a Serramanna
per vivere insieme questo potere del silenzio e della lentezza nella letteratura e nella vita. Quindi grazie a tutti, a tutte le persone che ci stanno seguendo in questo momento e che ci seguiranno la prossima settimana. Grazie Giovanni, ora lasciamo la parola al direttore artistico Giuseppe Manias che ci illustrerà in maniera più approfondita il programma e le intenzioni del festival. Buongiorno a tutti, insomma siamo arrivati alla 7ª edizione ed è con piacere che continuiamo a fare questo festival, che ricordo è un festival di letteratura autobiografica, Strangius, testimoni del nostro tempo, che prende stura da un libro scritto da un sarramanese importante che era Ricomossa e Cavilli, che parlava appunto dell'integrazione e anche dello straniero, anzi diciamo del forestiero che arrivava a Serramanna, anche perché la parola straniero, come anche in francese, non esiste fondamentalmente in sardo. Strangius è forestiero, è quello che viene da fuori. Faccio un po' di autoreferenzialità, ma sono davvero contento di lavorare 7 anni a Serramanna da strangio, essendo dello staff l'unico strangio veramente che fa parte, sì, il forestiero ben accettato, non so, spero di sì, ben accettato in questa comunità importante. Giovanni faceva riferimento a una cosa, dove verranno, stavo per dire location, scusate, dove ci saranno gli interventi e gli incontri. Riprende appunto la struttura e l'identità di Serramanna, che essendo un paese a fortissima vocazione agropastorale, ha queste bellissime case a Nolla in terra cruda, quindi anche freschissime, dove noi iniziamo, dove noi faremo appunto quasi tutti i 6 incontri. Uno verrà fatto in un altro loggiato, che non è una casa molto materiale ma metafisica, che è il loggiato della chiesa di San Leonardo. Gli altri, oltre all'ex ma, verranno fatto tutti in case di privati. Devo dire che questa è la prima tranche del festival, perché poi c'è un festival che l'anno scorso è andato tra l'altro molto bene, che è Strangius a Scuola, che è dall'11 al 15 e dal 18 al 20 novembre. Ogni giornata, allora innanzitutto perché bradipi e perché elogio del silenzio e della lentezza. Noi sappiamo che il bradipo è un animale che sta 18 ore sopra un albero, quando scende a fare i propri servizi ha anche un'unione insieme alla sua compagna, cioè un animale essenziale che vive molto da solo, e viene dal greco brados pedus, tede, piede lento. Qual è la riflessione che si deve fare? C'è tempo oggi in una società così rumorosissima e così veloce, posto per la lentezza e per il silenzio, e allora abbiamo voluto fare quello che facciamo sempre, invitare testimoni del nostro tempo che testimonino questa esigenza. Dividiamo come sempre le 6 giornate a temi, e la prima è ricerca nella solitudine. Abbiamo due esponenti, due personaggi molto importanti. Si farà a Casa Boassa all'Asio, in via Vittorio Emanuele 29, il primo incontro come per tutti alle 18, il secondo alle 19:15. Il primo ospite, coordinato da Manuela Orru, sarà Franco Michieli. Franco Michieli è un importante geografo che vive nelle Alpi, esploratore, è il garante internazionale di Mountain Wilderness, ed è un esploratore molto particolare, perché come fa le sue esplorazioni? È uno dei massimi esperti nel campo delle grandi traversate di catene montuose. Ma come le percorre? Le percorre a piedi o con gli sci, per vie inedite, solo con le facoltà umane, cioè senza GPS, senza bussola. Ha scritto un bellissimo libro già nel 2015, La vocazione di perdersi, e verrà qui per presentare Le vie invisibili, edito da Ponte delle Grazie.
Un'altra chiuderà l'incontro Antonella Lumini, coordinata da Maria Grazia Medda. Antonella Lumini è un personaggio molto interessante, è uscita anche una sua autobiografia in passato per Einaudi, La custode del silenzio. Viene chiamata diciamo un'eremita urbana, perché lei ha vissuto da sola in questo eremo nel centro storico di Firenze, lavorava alla Biblioteca Centrale di Firenze, esperta in libri antichi. Lei però gli piace più che altro definirsi come una battezzata custode del silenzio. Il suo libro è un libro edito Lindau, che appunto sono degli scritti che parlano del silenzio, ma la sua personalità è molto importante. Dopo tanti anni vissuti nell'eremo ha deciso di far sì che questa sua esperienza potesse essere conosciuta da tutti. Ed è un punto di riferimento, uno dei punti di riferimento dell'eremitismo italiano e non solo. Il mercoledì avrà come tema della giornata Apago Apago. E ci sarà anche un'altra importante parentesi all'interno del festival, che è appunto la premiazione del premio Orru, che verrà dato a uno dei due partecipanti alla giornata. La giornata appunto detto Apaga Apago, potrebbe essere Apaga Apago o Bella Bellu, e i due personaggi sono uno Avisionis, che è uno scrittore di Serramanna, un insegnante che ha vissuto, con più di 20 anni di educatore presso una comunità di accoglienza per minori, il cui libro Sardegna Bike è un libro alla ricerca della propria anima nell'anno del Covid. Nell'anno del Covid Alessio decide di fare un viaggio in bicicletta per tutta la Sardegna, nel perfetto silenzio, lentezza, con dei libri anche molto particolari, libri di meditazione, che è una delle sue passioni, e farà questo viaggio e lui racconta questo viaggio all'interno del suo libro. L'altro autore è un monumento dell'editoria sarda regionale, un monumento, non me ne ricordo Salvatore per l'età, perché ha 84 anni, ma un monumento, anche perché poi è un monumento che si tiene molto bene perché va ancora in moto, quindi insomma è un monumento perché a lui si devono tantissime pubblicazioni come curatore anche sconosciute, pensiamo Pocanto Bidanoa di Benvenuto Robina, e presenterà un'autobiografia particolare che è la sua esperienza in un kibbutz, nel silenzio, nella meditazione, in tante altre cose che ha fatto, ma sarà soprattutto l'occasione di conoscere questo personaggio che in 50 anni, più di 50 anni, ha conosciuto tutti i fasti importanti di tutta l'editoria regionale. Ok, Salvatore Rettore, giusto? Sì, Salvatore Rettore. La quarta giornata avrà come tema creare capolavori tra libri e popoli nascosti. E qua abbiamo due personaggi importanti. Uno ha avuto anche, tra l'altro, già l'attenzione anche di alcune testate regionali, quelle dell'Unione Sarda, che è Valentina Tamborra. Valentina Tamborra è una fotografa e giornalista che ha fatto questo servizio fotografico attenta un po' al tema, che era un po' quello gramsciano, che è quello degli oppressi e oppressori, un po' nei confronti degli oppressi. Dico questo perché noi utilizziamo un nome normale, non Laponi, Laponia, c'è anche nelle cartine geografiche, senza sapere che il termine Lapone e Laponia viene dal Lappo, che significa straccio. E la Laponia e gli abitanti della Laponia sono straccioni. Questo è il classico nome che viene dato dai colonialisti nei confronti dei nativi. Questo popolo si chiama Sami ed è un popolo che ha visto anche grossi problemi in alcune cose che stanno capitando anche a noi, come le paleorghe, insomma, per cui la trasumanza delle renne prendeva un'altra strada. E questo bellissimo volume verrà presentato giovedì alle 18:15, coordinato da Valeria Melis presso gli spazi dell'Exma.
voglio dire anche che per conoscere meglio l'arte di Valentina ci sarà un incontro con lei alle 16:45 presso del 10 di settembre, martedì 10 di settembre, presso il caffè Domenica Fiaba, dove ci sarà una mostra, un estratto del suo libro, una mostra di ben 9 tavole della sua mostra sui Sami, e ci sarà anche un incontro con lei poco prima dell'incontro con Franco Micheli, per chi volesse conoscerla. L'altro ospite è Enrico Tallone, e qua stiamo parlando di un ospite che riguarda l'editoria, ma un'editoria diversa, per quello che diciamo creare con la lentezza e col silenzio capolavori, perché lui è ancora uno dei pochi editori, voglio dire che Pablo Neruda era di casa a casa del padre, che ha fatto delle cose inedite, degli scritti inediti, che ancora pubblica con i caratteri mobili su carta a mano. È uno degli editori gira al mondo, ha preso premi a Tokyo, un po' dappertutto, e anche di lui ci sarà presso i locali dell'Exma, adiacenti alla sala convegni, i locali dell'Exma, ci sarà una mostra di ben 60 volumi, e tengo anche l'occasione per ringraziare il comune di Movorella che ci ha prestato questo importante fondo. Enrico Tallone verrà coordinato da Luigi Manias. Il venerdì, e qua faccio una breve introduzione. Abbiamo parlato di un grande editore che fa ancora e si lega ancora alle cose antiche. Qua avremo due ospiti che sono Barbara Colum e Ada Salas, tutti e due pubblicati da un grandissimo editore, sebbene piccolo, no? Sono quei piccoli editori che sono grandi editori, che è Multimedia Edizioni di Baronissi a Salerno, che ha pubblicato tra i più importanti poeti internazionali. Lo fa da Jack Hirschman, il grande poeta degli anni 70 americano, e la fa anche con queste due poetesse internazionali, una Barbara Korun, slovena, e l'altra Ada Salas, tutti e due importantissime, premiate in tutto il mondo. Voglio ricordare che l'anno scorso noi premiamo con il premio Mossa Carmen Yagnez, la moglie di Luis Sepulveda. Quest'anno abbiamo due poetesse. Poetesse che la poesia ha sempre dei fortissimi slanci autobiografici, ovviamente, ma al di fuori di questo sono due poetesse che hanno a che fare con il nostro tema. Barbara Korun fa una poesia in cui ci sono le pause, che fanno parte della stessa versificazione, quindi delle pause di silenzio. Ada Salas ha scritto questo bellissimo libro, già premiato più volte, Archeologie, e questo libro, infatti anche in una conversazione con un amico lei lo dice spesso, è stato ispirato da un suo viaggio in Sardegna. Lei stesso dice: non mi aspettavo che in Sardegna ci fosse tante archeologie, tanti resti, e questo libro è ispirato appunto al suo viaggio in Sardegna. Il giorno a una delle due poetesse verrà conferito il premio Mossa. Il sabato abbiamo la giornata che si farà presso Casa Onnis. Allora, il venerdì, mi scusino, la giornata verrà Barbara Korun, coordinata da Michela Arigi, e Ada Salas da Franco Guerreschi, e verrà fatta in Casa Avis. Francesco Guerreschi verrà fatto in Casa Avis. Il sabato, invece, ci sarà la giornata Custodi del Silenzio e della Lentezza. Verrà fatta presso la Casa Campidanese Onnis Pacini. Avremo due ospiti, uno Roberto Italo Zanini e l'altro Alessandro Deon. Roberto Italo Zanini è un giornalista dell'Avvenire molto importante, ha scritto tanto sulla spiritualità, con dei libri anche su padre Gabriele Amort, e questo libro tratta del suo incontro con gli eremiti. L'altro invece è Alessandro Deò. Alessandro Deò è un sacerdote che diciamo che nel 75
del 75 che decide di andare a vivere in una piccola frazione di 6 abitanti dove fa la messa. Lui nasce come infermiere professionale ed è prete dal 2006. È un personaggio molto interessante, un teologo per San Paolo ha scritto Desiderio, ha scritto anche un libro su Acutis, questo nuovo beato, forse è stato anche canonizzato, e ha scritto, per capire un po' il personaggio, per Aliberti insieme a Davide Brullo, Nuovo alfabeto del sacro, un abbecedario per disobbedienti, oltre un bellissimo libro per San Paolo intitolato Il Desiderio. Personaggio che vive in un paese, quindi in una comunità di 6 abitanti dove lui fa la messa, ma accoglie anche le persone che hanno bisogno di silenzio e di dialogo. Concluderemo la domenica presso il sagrato di San Leonardo. Colgo l'occasione per ringraziare il parroco di quella comunità, Don Pes, per la disponibilità che ha sempre avuto e che continua a avere ad ogni edizione. E il giorno ci sarà un incontro molto particolare che vorrei ritornare anche alle origini di Strangios, ovvero Strangios si è occupato anche dello straniero, si è occupato anche di quello che viene da fuori, e in questo tema che poteva forse sembrare difficoltoso abbiamo inserito in questa tematica cercare il silenzio rompere il silenzio. Il primo incontro è cercare il silenzio. Il protagonista sarà questo giovane autore del 96, io dico giovane perché confronto l'età io, quindi sono questo a 28 anni, che si chiama Edoardo Lughi, che è un autore originario di Faenza e che è un grande viaggiatore e che decide a un certo punto di ricercare il silenzio. Va in Norvegia, sta in una baita, sta per 4 mesi, ma non nella Norvegia del sole, ma nella Norvegia del buio completo, e scrive questo libro sull'eremitismo, che è anche un libro fotografico collegato con delle foto, tra l'altro fatte analogicamente, quindi un libro anche molto interessante per un piccolo editore che sta facendo delle cose interessanti, che è 6x6 di Firenze, e verrà coordinato da Federico Serratore. L'ultimo appuntamento, che è un appuntamento che ci riempie anche di gioia, è rompere il silenzio. Ci saranno 2 personaggi, uno Ibrahim Allò, che forse è l'unico che è ritornato a Strangios, venne 3 anni fa, prese anche tra l'altro il premio Mossa, aveva appena scritto questo libro, lui dice non mi conosceva nessuno prima, vuol dire che Strangios porta fortuna. Sì, porta fortuna, anche perché dal suo pane acqua Garrone ha tratto il film Io Capitano. Quindi lui torna con questo libro e con il secondo libro uscito da poche settimane, e dialogherà insieme a Federica Sorgia con Alessandro Metz. Chi è Alessandro Metz? Alessandro Metz è un personaggio molto interessante perché è l'armatore sociale della Mare Union, nave attiva nel monitoraggio, ricerca e salvataggio nel Mar Mediterraneo dell'Associazione Mediterranea Saving Human, di cui tra l'altro lui è tra i fondatori. Quindi abbiamo queste cose. Non ho finito, mi dispiace per le persone che ci stanno seguendo, ma dobbiamo ancora dire alcune cose. Innanzitutto ci saranno sempre 6 reading all'interno del festival. Il primo reading verrà curato dall'associazione Pungolo, il secondo giorno a Pagapago, mercoledì, verrà curato da Manuela Orru con un reading dal titolo Pocantu di Danoa. Il quarto giorno ci sarà sempre un reading curato, nella vecchiaia, un reading curato sempre dall'associazione Il Pungolo, mentre il venerdì l'associazione musicale Giuseppe Verdi, la banda musicale Giuseppe Verdi, curerà un reading con le 2 poetesse Barbara Corum e Ada Salas. Il sabato ci sarà un reading curato da Nicola Civellu, e la domenica ci sarà un reading curato da Simone Piredo, in arte Bujuman, importante esponente della scena reggae regionale, che farà un reading sugli argomenti trattati. Abbiamo anche le mostre, abbiamo 4 mostre,
una mostra lì dove ce l'abbiamo, perfetto. Una mostra dedicata innanzitutto a Puzzolu, la panchina e la bicicletta, vignette di Franco Puzzolu, che si svolgerà presso la chiesa di San Sebastiano, in via Serra 42, a cura di Mauro Ponda. I Nascosti, progetto di Valentina Taborra, che ci sarà al Caffè Culturale Domenica Fiaba. Ricordo che ci sarà un incontro con Valentina martedì 10 settembre alle 16:45. Tallone, la forma del pensiero, 93 anni di tipografia pura e di filologia, a cura di Francesco Virgis e Attilio Medda, presso la sala Vico Mossa dell'Exma. Dona Nobis Domine, nelle sale adiacenti alla sala conferenze Vico Mossa dell'Exma. Dona Nobis Domine, testimonianze di spiritualità religiosa a Serramanna, a cura dell'Associazione Tradizioni Popolari di Serramanna. Tengo anche qui a fare una breve pausa e ringraziarli, perché in 7 anni sono stati sempre fondamentali con i loro esponenti anche singolarmente e con tutta l'attività che fanno e con la disponibilità che hanno sempre avuto. Tengo di ringraziarli a nome del festival e anche personalmente, perché sono un'associazione che è sempre stata molto vicina al festival letterario. In più ci sarà un esperimento quest'anno nelle performance d'arte. Ci sarà un'opera intitolata Carattere, e da qui ci sono vari risvolti, dal carattere tipografico al carattere umano, che sarà itinerante per tutti i 5 posti, e sarà collettiva perché ci lavoreranno più artisti. L'ingresso a tutte le nostre presentazioni è libero. Non ho capito. C'è un suggeritore e non l'ho capito. La tavola, sì, no, certo. Ha fatto bene a farmelo notare, perché stavo dimenticando invece un altro appuntamento. Ce ne sono un po' di appuntamenti quest'anno, però direi. C'è anche un altro appuntamento importante, che è quello della tavola rotonda. La tavola rotonda sarà sabato a settembre alle 10:30 presso la casa di Flaviano Ortu in via Roma 127. È appunto il primo appuntamento che inaugura il festival, dal titolo I Festival Letterari e il loro impatto sulla comunità. Su questo tema riflettevo oggi mentre venivo in treno. Riflettevo perché spesso si chiede giustamente: ma se noi, che questi festival letterari, adesso dopo l'esperienza dell'anno scorso, noi abbiamo avuto sicuramente delle buone presenze, anche molto incoraggianti, però uno dice, bisogna far sì che giustamente le amministrazioni, ma tutti, ma anche chi ci lavora, fa piacere vedere tanta gente. Però dobbiamo anche capire che la scelta di fare un festival letterario è una scelta ben precisa, perché tutti noi sappiamo che se facciamo una sagra della Vitella abbiamo quante volte tanto? 10, 15, tanta gente, sì. 10. E allora è una scelta di qualità, è una scelta anche etica, è una scelta che vuole portare avanti questa iniziativa. Gli ospiti, il Festival Stagios verrà rappresentato da anche lui, Enrico Gallus, che è il titolare della libreria La Sorgente, e che da sempre, dalla prima ora, e tra anche i volontari, non solo come lavoratore, ma proprio come volontario, fa parte del gruppo Strangus dalla prima ora. E chi meglio di lui poteva parlare di questo tema, ovvero i festival letterari e il loro impatto sulla comunità. La tavola rotonda verrà coordinata da Giovanni Maccione, assessore alla cultura del comune di Serramanna, e avrà tra gli altri Francesca Aspano del Festival Letterario del Monreale, Ivano Piras del Festival di Canias di Neoneri, e in videoconferenza con un festival con cui siamo gemellati, l'architetto Stefania Bolletti del Festival dell'Autobiografia di Anghiari. Ringrazio tutti e lascerei spazio, nel caso ci fosse bisogno, a domande da parte
dei giornalisti. Allora, una domanda, no? Un'apparente contraddizione. Da questo affollamento di appuntamenti nasce l'idea che per seguirli tutti, insomma, questa cosa evoca una sorta di frenesia, no? Quindi va in contrasto con l'idea della lentezza. Cioè, avete riflettuto su questo? Allora, noi ci abbiamo riflettuto sull'andamento del festival già da tempo, però ci abbiamo riflettuto facendo giustamente un confronto anche come si svolgono i festival. Ci sono pochissimi festival che fanno solo 2 appuntamenti al giorno, appunto perché noi su questa riflessione ci abbiamo dato sempre molto peso. Lasciamo degli spazi, facciamo parlare soprattutto il relatore. Il fatto già che Antonella Lumini, che abbia deciso di scelto Omich, perché ha visto le esperienze anche degli anni passati. Noi abbiamo un sito, tra l'altro, una persona che non mi sono ancora dimenticato di ringraziare, la dottoressa Deborah Succa, che cura tutta la comunicazione e non solo, fa anche le riprese, che è una delle anime, sì, che è una della prima ora del festival di Corsica. E nel sito ci sono tutte le edizioni con i video, con lo streaming di tutte le edizioni del festival, e questo è un patrimonio che fa capire anche come si è lavorato. Per cui sì, ma più che altro la frenesia sarà a carico del direttore artistico e dello staff, ma siamo convinti, ecco, mi sembra di aver trovato sempre un ritmo abbastanza lento, abbastanza tranquillo all'interno anche di chi viene al festival. No, era giusta per sottolineare la ricchezza della proposta. Sì, e in più volevo dire un'altra cosa, cioè il fatto di dare spazio al silenzio e alla lentezza è anche un'altra cosa su cui questo festival ha sempre puntato. Io penso che non solo io, ma anche importanti filosofi come il De Maffei, che ha scritto appunto il giorno della lentezza, la velocità e il rumore sono le cose che portano più vicino all'oblio. La lentezza e il silenzio è ciò che porta più vicino alla memoria. E un festival di letteratura autobiografica deve fare questo. Deve soprattutto ricordare la memoria, anche come è nato nella memoria di Vico Mossa, nella memoria delle esperienze, nella memoria anche di Franco Puzzolo, grande vignettista dell'Unione Sarda, che appunto era di Serramanna del Sedocco. E che è sempre vissuto. Sì, che vogliamo sempre vissuto a Serramanna, e quindi ha scelto proprio Serramanna come luogo di... Qualche altra domanda? No, benissimo, grazie. Allora, grazie a tutti, Carlo. Grazie. Io ho visto quest'anno ci sono qualche nuova location all'interno del Sì. territorio, sarebbe interessante capire anche la scelta, visto che il festival sta crescendo. Sì, allora abbiamo puntato sempre sulle case storiche, poi ne abbiamo visitato anche parecchie, solo ad esempio abbiamo dovuto purtroppo lasciare anche qualche ubicazione bellissime, però l'anno scorso eravamo la metà fuori, era uno spazio dove non prendeva internet, e purtroppo tu hai messo in evidenza una cosa: il festival sta crescendo, quindi abbiamo dovuto tenere conto di questo. Abbiamo ad esempio tra le nuove locazioni questa di una casa di Riccardo Fava, che è molto bella, spaziosa. Il giorno, perché poi dobbiamo fare anche queste considerazioni, si presume che il mercoledì, visto gli ospiti, ci sarà anche un notevole presenza, e quindi avevamo bisogno di uno spazio ampio. Queste sono un po', però ecco, la cosa più bella secondo me, noi quest'anno abbiamo solo uno spazio pubblico, perché reputo che è uno spazio sì pubblico, ma diventa privato il sagrato della Chiesa. L'unico spazio pubblico era quello dell'Exma, in cui però avevamo anche la mostra, quindi era importante cercare, essendo un po' decentrata, di dare visione anche alla mostra. Però la cosa più bella che non siamo ancora riusciti a fare è farlo tutti in case tradizionali, casomai anche farle girare, perché una cosa che è capitata dall'anno scorso è che qualcuno, non era mai capitato, ci chiama e ci dice: guarda, io sarei disponibile a lasciare la mia casa, quindi questa è una cosa molto,
Sì. Ringrazio Sì. Giuseppe per averci illustrato il ricchissimo programma di quest'anno e rinnovo l'invito a venire a Serramanna a frequentare il festival con appunto questo ricco programma e questi autori veramente molto interessanti, e vi aspettiamo quindi dal 10 settembre al 15 settembre a Serramanna per il Festival Strangius. Bene, grazie. Bene, grazie. Grazie.